bling bang bang born è una canzone del duo hip hop giapponese creepy nuts pubblicato il 7 gennaio 2024 la canzone ha guadagnato popolarità in giappone e a livello internazionale attraverso la sfida internet b b b b dance portando la canzone a raggiungere il numero 8 nella billboard global 200 in giappone la canzone ha raggiunto il primo numero 1 nella billboard japan hot 100 per 16 settimane non consecutive il secondo numero 1 più longevo nella storia dopo idol di yuasobi 22 settimane e oricon combined singles chart per 4 settimane non consecutive ciao a tutti alla prossima